1985 esce questo brano che tanti non conoscono si chiama made in italy del progetto made in italy con questa copertina tutta tricolore andiamo a vedere i crediti questo è il vinile abbiamo nel lato a la versione strumentale sì perché il brano è tutto strumentale un po similcoso di panariello mercurio e nel lato b troviamo la versione remix come vedete time record prodotto da panariello mercurio per la time record produttore esecutivo giacomo maiolini e un ringraziamento a giorgio conti Sergio Zuccotti Mauro Forina e Giuliano Crivellente un pezzo possiamo dire da recuperare interessante non esplosivo al massimo però molto interessante made in italy dei made in italy Grazie a tutti! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti